Dovunque andasse, quel giorno ripercorreva il suo passato, attraversava mucchi di ricordi, guardava dentro finestre che non gli appartenevano più, lavoro, miseria e soldi scarsi. A quei tempi vivevano con la forza di volontà, ben decisi a essere invincibili. Niente li avrebbe fermati, almeno per un bel pezzo. Nella stanza del motel, quella notte, alle prime luci dell'alba, scostò una tendina alla finestra, vide nubi ammucchiate contro la luna, s'appoggiò al vetro, c'era uno spiffero freddo che gli toccò il cuore. Ti amavo, pensò, ti amavo tanto, prima di non amarti più.